My last stop in Tuscany brings me to its southwest corner and the flat wetlands known as the Maremma. My destination is a vast preserve of stately umbrella pines and remote untouched beaches. It's also the home to the last remaining butteri, the cowboys of the Maremma. The work of the butteri goes back to when the Maremma was malarial swamp, with more cattle than people. L'unica cosa per sfruttare queste aree era il pascolo. Poi le bonifiche hanno decretato anche la fine o la quasi estinzione di queste mestiere. Perché è logico che te cosa hai fatto? Hai trasformato questi terreni in terreni agricoli. Head butero Alessandro Zampieri oversees a small team that keeps the tradition alive. Ma il nostro prodotto principe, diciamo, è la carne. Questa carne molto salubre, molto sapida, è particolare proprio perché sono animali che vivono in una maniera che una volta era naturale, ora non lo è più. The butchery may seem like a museum exhibit come to life, but Alessandro dispels the notion. Ma il butchero è tanto una persona normalissima. L'unica sua particolarità, che è poi la base di tutti i lavori, che deve avere una grande passione per il lavoro con gli animali. L'abbigliamento è molto semplice, si adegua alle stagioni. Abbiamo queste giacche, diciamo, comode con tasche, più tasche, perché poi abbiamo il nostro bastone, che è la nostra terza mano. Quella ci aiuta in tantissimo nel lavoro. Qui c'è una disciplina militare. C'è un vertice che sono io. Sotto a me c'è Stefano, non si discute, cioè si fa così, perché è un lavoro che io insegno con secoli di esperienza alle spalle. Allora, noi qui in azienda abbiamo la razza, logicamente è solo maremmana, che è la razza autoctona qui della zona. Abbiamo 70 equini maremmani per una produzione del cavallo da sella. Alessandro has spent most of his life on horseback, herding cattle on this magnificent land. Mi piace ancora fare il butero qualche volta, uscire a cavallo con questi ragazzi, anzi sarebbe la mia massima aspirazione. Logicamente, siccome sono anche nonno, poi è il fisico che mi dice, guarda, è meglio che ci vai meno a cavallo. Fai il nonno, non fare il buttero.